lì sta tubarato voglio do fastidio se c'è uno dietro il mirac qua no è però capo come ti chiami montagne fermo da stare mi accetta mira sto piazzando io coprite sparate montagne perché non ti stacca davanti ma bravo tutti e due a 6 taso c'è montagne davanti le cose non non può uscire vabbè io è quello sia abbiamo vinto la città l'imperatore d'attacco ho visto in escondo state se ne scondo e lo che ci sarà uno che temerà un grande ti fa volare è bella pizzotti con questa si dice buonanotte